4, 3, 2, 1, vai! Pela sinistra, accenna destra e sinistra. Pela destra, destra 4 e destra 3, corta. Sinistra 4, pela sinistra e in piega destra e tornante sinistro stringi. E a fine rail, tornante destro, esci largo. Ripeto, tornante destro, stringi, esci largo e guarda lontano. Accenna destra e sinistra. E sinistra 3, più. Cartello, destra 2, più corta. Subito sinistra 4, vai! Sinistra 3, ripeto, sinistra 3. E pela destra e sinistra. Accenna destra e al verde accenna destra e sinistra 3. Muro, accenna destra e sinistra. E destra 2. Pela sinistra e destra. E sinistra 2, più. Subito destra 3, corta. E sinistra 4, vai! 100 destri. Guarda lontano, piega sinistra, 50. In piega destra, 100. E accenna sinistra, su destra 3, corta. Ripeto, accenna sinistra, su destra 3, corta. E pela destra 2 volte, 100 sinistri. E al muro, accenna destra, per sinistra, piena. Ripeto, accenna destra, per sinistra, piena. E alla zebra, sinistra 3, più. Pela. In piega sinistra e occhio sinistra 3, meno. In piega destra, ripeto, piega destra. E destra 4. E al muro, accenna destra, per pela sinistra 30. E tornante sinistro, stringi. Ripeto, tornante sinistro, stringi. Pela destra, e piega sinistra, su tornante destro, esci largo. Ripeto, tornante destro, esci largo. Destra 4, per sinistra 4. E al palo, sinistra 3, meno, chiude dopo. Per destra 4, 30. E accenna destra, e 100 destri. Guarda lontano. E a fine rail, sinistra 2, più. Ripeto, a fine rail, sinistra 2, più. E destra 3, più, più. Su tornante sinistro, no. Accenna sinistra, e a fine rail, tornante destro. Ripeto, tornante destro, a fine rail. Pela sinistra, e piega destra, 30. Al ponte, destra 3, più. Ripeto, destra 3, più. E a rail, sinistra 4, corta. Ripeto, sinistra 4, corta. Verde, sinistra 3, corta. In piega destra. E al verde, sinistra 4, su destra 3. E sinistra 3. E ancora, destra 3. In piega destra. E sinistra 3, tonda, chiude al verde. 30. Piega destra 2 volte. E sinistra 3, corta, 2 tempi. Guarda lontano. Per sinistra 3, tonda. Ripeto, sinistra 3, tonda. In piega destra. E sinistra 4. Ripeto, sinistra 4. 30 sinistri. Destra 4. Vai Giovanni. Destra 4. Molta attenzione. Destra 2, più. Ripeto, destra 2, più. Guarda lontano. 50 sinistri. E pela sinistra. E destra. E ancora sinistra. E sinistra 3, corta. Subito destra 2, più. Sinistra 4, meno. E ai sassi accenna destra. Ripeto, accenna destra ai sassi. Poi 50 sinistri. E destra 2, più. Sinistra 3, più. Scende. E pela destra. Ripeto, pela destra. E sinistra 3, più. Corta. E a rail. Destra 2, più. No. Subito. Sinistra 3, scende. E accenna destra. E sinistra e sinistra. E sinistra 2, corta. Subito destra 2, più. Impiega destra. 50. E al verde. Sinistra 3, più. Ripeto, al verde sinistra 3, più. E al muro. Sinistra 3, chiude poco. Impiega sinistra. E occhio destra 4. Corta subito. Sinistra 3, corta. Pela sinistra. Impiega destra e sinistra. E tornante destro, no. Accenna destra. Bravo. Accenna destra. Su sinistra 3, meno. E destra 4. Subiega sinistra. E accenna destra. 50, scende. E tornante sinistro, stringi. Ripeto, tornante sinistro, stringi. Guarda lontano. E a rail. Impiega sinistra. E alla pianta. Accenna destra. Su sinistra 2. E alla pianta. Sinistra 3, corta. Subito destra 3, più. E accenna sinistra doppia. Ripeto, accenna sinistra doppia. In destra. Impiega destra, scusa. Ripeto, piega destra. Sinistra 3, stringi. E tornante destro per il fine prova. No, piede su freno. So, were you about some fall. No, piede su freno. Hogismo. Just Grow par with this side. I don't want you to? I have thought a place. No. And I house. Being you old.